Music, news, sport. Every day for you on the web. LecoChannel.it, the Blue Light Blue Radio. E le ultime prestazioni non sono state certamente all'altezza della sua fama e della sua classe, per cui probabilmente l'allenatore ha deciso. Sponda a sinistra allo Scanzo Rosciate, finisce giù, c'è rigore, no. Rosciate, campo. Male. Saltato, attenzione Gian Gaspero sul dischetto, il tiro traverso, che esce, si salva il Lecco al quarto minuto di gioco. È andata bene ancora una volta, rimessa laterale, battuta. Viene Draghetti a prendere il pallone, tocca indietro ancora per il lancio lungo verso Caraffa. Attenzione perché pasticcia la difesa dello Scanzo. Caraffa ha il tempo per battere, passa Meyerg, c'è il gol del Lecco! Grandissima azione di Caraffa e bel gol di Meyerg. Azione di Caraffa che poi non ha tirato ma ha aperto splendidamente il gioco a destra per Meyerg, saltato primo uomo, l'ingresso in area, la battuta, grandi colpi di Stuani che non la trattiene ed è vantaggio Lecco. Campo, subito Draghetti che si fa vedere a sinistra e punta il fondo. Cerca di chiuderlo Paris, la palla dentro, viene anticipato però Caraffa, c'è la giocata anche con gran calma da parte dello Scanzo che però perde il pallone. Draghetti ancora e la conclusione! Magnifico! Di Stuani sotto la traversa a sventare il 2-0. Questa azione meritava veramente, Stefano, il 2-0, grande azione di Draghetti, ma ancora il fastidio che crea Caraffa. Si cerca di recuperare in un primo momento, ce l'aveva fatta il pallone ma può giocarla invece Zambelli. Siamo già a sinistra con Spampatti che punta all'uomo, attenzione alla velocità di Spampatti che va a puntare a fondo, esce Nava e prende il pallone con un grande intervento, qui bravissimo Nava, battuto a cercare libero sulla destra Meyerg, vediamo se la mette giù bene, l'ingresso in area di Meyerg punta il giocatore, poi conclude alto direttamente in curva nord. Cara a centrocampo, un colpo di testa, Draghetti la mette giù, apre bene a sinistra, sale il Lecco, Caraffa la chiede, c'è Meyerg libero, Meyerg sull'altro fronte, l'anticipo di Corno. Attenzione perché è ancora il Lecco che prova Caraffa all'indietro, Bignotti la piazza, gol, bellissimo, sempre propiziato da Caraffa, grandissimo Caraffa, grandissimo Bignotti, l'avevo detto, Caraffa, Bignotti, Meyerg sono quelli che possono far male. La decisione di Bignotti bassa sul secondo palo con un leggero giro che ha tratto in inganno il portiere al sesto Stuani, allora il raddoppio del Lecco al sesto minuto della ripresa, il numero 10 Bignotti, anche in fase di ripiegamento sale il coro Lecco dalla nord della tribuna con il Lecco che manovra, Bignotti finisce a terra, non c'è fallo, attenzione ancora Draghetti, lo scambio con Caraffa all'1-2, Draghetti entra in area, punta la porta, Draghetti! Gol! Magnifica azione! Tacchinardi esulta, salta, una giocata magnifica da parte di Draghetti, l'1-2 ancora. Bellissimo, grande azione, grande gol, bellissima azione. 12esimo al secondo tempo, il Lecco triplica con Draghetti, si stanno sbloccando tutti i giocatori più attesi nel corso di questa giornata. Ha segnato il numero 29, Draghetti! Con il tocco sotto, il pallonetto morbido che ha ora però accompagna allora l'appoggio verso Corno. Attenzione perché Draghetti recupera il pallone al limite dell'area, Caraffa, la conclusione di Caraffa alta, c'è una deviazione, probabilmente calcio d'angolo per il Lecco che non si accontenta, palla dentro lontana per la conclusione al bellissimo, alta non di tanto, e allora Scanzo Rosciate che manovra, Basanini, lo scambio con la Nera. Dentro si ritrova il pallone Colombo, serve Rabbeni parte da solo, però nella difesa dello Scanzo tiene palla, aspetta l'appoggio di un compagno, si allarga a destra, allora Rabbeni da solo, entra in area, grande giocata di Rabbeni, non lasciano andare la palla dentro, non ci arriva Colombo, attenzione alla battuta al volo da parte di Mureno, deviazione provvidenziale, palla che si... Music, news, sport. Every day for you on the web. LecoChannel.it, the Blue Light Blue Radio.